sono partiti ma chi sei dal centro dello schieramento vuole andare davanti e prende vantaggio nei confronti di Fausto in terza posizione lungo lo steccato galoppa Perfe Patner che all'esterno in orato quindi Silver Arrow Storming Luz, Mazzore, Lake Drop Felisatti, Sima De Plui e Viso Pallido all'attacco della prima piegata Machisei conduce nei confronti di Fausto poi Silver Arrow e Inorato questi primi per linee più esterne Lake Drop che copre completamente Perfec Patner quindi Storming Luz che all'esterno Sima De Plui Mazzore, Felisatti e Viso Pallido si va di fronte andatura costante quella imposta dal leader Machisei che ha un paio di lunghezze di vantaggio su Fausto che lo segue lungo lo steccato in terza posizione all'esterno galoppa Silver Arrow che all'interno in orato quindi Lake Drop a contatto Perfec Patner Sima De Plui e gli altri siamo circa a metà del rettilineo opposto con Machisei ancora in vantaggio nei confronti di Fausto poi Silver Arrow in orato arroccato lungo lo steccato all'esterno galoppa Lake Drop quindi per linee più interne Perfec Patner Storming Luz Sima De Plui quando si attacca la piegata conclusiva con Machisei che accelera in maniera graduale nei confronti di Fausto che non lo perde di vista quindi Silver Arrow richiesto avvicinato da Lake Drop che si tastina Sima De Plui in risalita esterna i cavalli entrano in dirittura intersezione delle piste Machisei ancora in vantaggio all'argo scatto di Fausto che sul passo è in vantaggio nei confronti di Silver Arrow poi all'argo la mossa di Lake Drop e quella di Sima De Plui a 400 conclusivi è passato in vantaggio Fausto nei confronti di Lake Drop poi in orato tra i due e Viso Pallido in rincorso esterna corsa ancora con tanti con Chance con Lake Drop che è passato in vantaggio nei confronti di Viso Pallido all'interno in orato lo scatto di Viso Pallido che sta passando in vantaggio su Lake Drop Viso Pallido in leggero vantaggio Viso Pallido vince l'argo nei confronti di Lake Drop poi Mazzore e Silver Arrow vicini tra loro Viso Pallido ancora una magia di Mirko De Magic De Muro sempre lui sempre costantemente Mirko De Muro Viso Pallido rivediamo lo slow nei monito dell'ippodromo i due fantini top italiani alle prese nel finale Viso Pallido con Mirko Lake Drop con Fabio Branca all'interno i due in aperto di battito e poi il muso bianco di Viso Pallido che nel finale battezza Lake Drop e lo batte chiaramente all'epilogo mentre c'è foto per il terzo posto per il terzo